Ciao a tutti, amici del Leone, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami. Leone, tendenze energetiche affettive per la prima metà di marzo 2024. Abbiamo la carta dell'imperatore, amici del leone. Si parla di un periodo probabilmente dedicato alla stabilità, alla concretezza, alla ricerca di certe regole. Per qualcuno ha a che vedere con la paternità o magari proprio il divino maschile e alle volte fa anche riferimento a dei contratti, ragazzi. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture sono collettive, sono per un gruppo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se per caso voleste completare il vostro messaggio, potete ascoltare l'ascendente, il segno lunare oppure Venere. Per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida che trovate sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi e altri link che potrebbero essere utili. Vi ricordo che queste sono letture generiche sugli affetti, quindi possono riguardare la famiglia piuttosto che le relazioni amorose, piuttosto che quelle di amicizia. Io vi dirò qual è lo svolgimento, diciamo, dell'energia nel prossimo periodo e farò come degli esempi per aiutarvi ad integrare la lettura nella vostra realtà. Bene, andiamo a vedere di che cosa si tratta. Qual è l'energia disponibile? Allora, 6 di bastoni, 8 di denari, cavaliere di spade, cavaliere di bastoni, il papa, un 10 di spade e un cavaliere di coppe. Allora ragazzi, devo dire ehm, che si parte da una situazione bella florida. La parte iniziale di marzo, con questo 6 di bastoni, con questo 8 di pentacoli, mi dà questa sensazione di concretezza, mi dà questa sensazione di riconoscimento, di sicurezza, di stabilità, di continuità. Probabilmente c'è come la voglia di... perché qui abbiamo due figure, quindi potrebbero essere due personaggi diversi, anzi tre figure, però partiamo da queste due, quindi potrebbero essere due personaggi diversi, potrebbe essere una sorta di energia, ehm, come se aveste voglia che le cose andassero un pochettino più in fretta. Andiamo a vedere carta per carta. Allora, cominciamo con il 6 di bastoni. Abbiamo un 6 di spade e la carta degli amanti. Può essere che qualcuno abbia raggiunto un certo tipo di riconoscimento, di risultato. ehm, Datemi una carta per il 6 di spade. Sette di pentacoli. Ho come l'idea che sia arrivato un risultato senza troppo sforzo. E qui comunque abbiamo la carta del 7 di pentacoli al contrario. È come se ci fosse stato un... mi viene da dire uno sblocco, ragazzi. Andiamo a vedere l'8 di bastoni. Di pentacoli. 9 di pentacoli e imperatrice. Wow!
Allora, qui può esserci stato, ragazzi, o potrebbe arrivare qualche tipo di successo a livello lavorativo che in qualche modo aumenta, mi viene da dire, il vostro amor proprio, la vostra abbondanza, la vostra indipendenza. Difatti qui abbiamo l'imperatore. L'imperatore è una di quelle figure che si fa, una di quelle, sì, figure, autorità, diciamo, che si fa da solo, crea le proprie regole e poi le segue fermamente, con costanza, per arrivare dove è arrivato. Qui abbiamo l'imperatrice. Allora, può anche essere, ragazzi, sì, come vi dicevo prima, una questione tra genitori e figli. Qui abbiamo la figura paterna, qui potremmo vedere la figura materna, quindi può essere con ognuno dei due genitori, è la relazione. Andiamo a vedere il cavaliere di spade. Ripeto, io faccio degli esempi, cercate poi di adattare la lettura alla vostra realtà in base a come vi vibra di più. Sei di pentacoli e 5 di bastoni. È come se ci fosse una situazione che volete lasciarvi indietro, perché anche qui avete un 6 di spade, come se fosse una carta di distanza. Andiamo a vedere il cavaliere di bastoni. Abbiamo un 4 di coppe e un re di denari. Ragazzi, io vedo che qualcuno in questa situazione, in questa relazione, è come se stesse cercando di costruire un certo tipo di concretezza e non si riuscisse a vedere in realtà sì, il potenziale della relazione o della situazione. Qui devo dire che c'è come una sorta di lavoro sull'amor proprio. Bisogna ancora probabilmente rimettere in equilibrio certe dinamiche di comportamento. Però è come se non si vedesse questa abbondanza. Per qualcuno questo cavaliere di bastoni indica una direzione che volete prendere ed è come se vedesse solo quella direzione lì. Andiamo a vedere il Papa. 2 di pentacoli è appeso. Ragazzi, con questo Papa sento che comunque è come se arrivasse un riconoscimento. Quello che prima abbiamo già qui con il 6 di bastoni è come se diventasse più ufficiale. Mi viene da dire così. È interessante perché abbiamo un 2 di pentacoli e un appeso. Quindi un po' una dinamica potrebbe essere che si ripete. Datemi una carta per l'appeso. Abbiamo 5 di coppe, 9 di spade e 7 di coppe. Ho come l'idea che qui dobbiate in un certo senso aprirvi al nuovo, ragazzi. Con questo gruppo di carte sento che si deve perdonare, innalzarsi, mi viene da dire, a livello spirituale. Il Papa potrebbe anche riguardare una guida spirituale che vi aiuti ad uscire da questo momento di tristezza, mi viene da dire anche non comprensione. Probabilmente siete in una fase dove dovete semplicemente accettare qualcosa. Però andiamo a vedere perché avete un 10 di spade. Il 10 di spade è una carta positiva perché è la fine della sofferenza. Abbiamo un asso di spade e un 9 di coppe. Sì, è come se si iniziasse a intravedere un po' di luce, devo dire, ragazzi. È come... Allora, le carte in realtà mi dicono che c'è una bella energia all'inizio del mese, un'energia indipendente, un'energia in crescita, un'energia che forse state anche cercando di forzare un pochettino, di accelerare, mi viene da dire,
Però fate attenzione perché potrebbe non essere il momento giusto per certe cose, come se ci fosse una sorta di disequilibrio o questioni, dettagli ancora, se vogliamo, da cambiare, da risolvere. Devo dire che qui si tratta di iniziare a vedere con altri occhi, perché se qui avete la carta della cecità, qui invece avete la carta che vi apre ad una serie di possibilità. E qui sì, ragazzi, io vedo che si farà come un salto, ehm, come se si chiudesse appunto un ciclo prima per far entrare un ciclo più innalzato, mi viene da dire, più in alto, più elevato, più pulito. C'è ancora forse da fare un attimino di lista, di priorità su che cosa è più importante per voi, su che cosa vi rende, pieni, su che cosa vi rende appagati. Se fosse per esempio, vabbè, andiamo a vedere il cavaliere di coppe e poi andiamo a vedere se fosse una famiglia, una situazione familiare intendo. Allora abbiamo la regina di spade, l'asso di bastoni e la stella. Allora, qui devo dire che il cavaliere di coppe parla di un'offerta, di una proposta che potrebbe arrivare. Potrebbe essere la proposta di incontrare qualcuno, la proposta di un nuovo obiettivo con qualcuno. E considerato che abbiamo il cavaliere di spade e l'asso di bastoni, potrebbe anche essere un incontro di tipo romantico, e chimico anche, no? Perché c'è comunque la passione, c'è comunque l'intenzione, c'è la maturità mentale, la chiarezza mentale in questo tipo di offerta, in questo tipo di proposta. Si tratta di chiudere con il ciclo precedente, cioè questo, il 6 di spade al contrario. Sì, è un po' come se doveste lasciare indietro certe idee del passato e costruire le vostre idee per il presente. È come lavorare determinate dinamiche, perché con l'appeso c'è la possibilità di vedere le cose da un altro punto di vista, ma è anche una carta che parla di perdono, quindi probabilmente qui qualcuno deve perdonare o se stesso o qualcun altro inerente al passato. E una volta che si capiscono quali sono le priorità all'interno di questa situazione, di questa relazione, vedrete che ci si verrà incontro nel modo giusto. Potrebbero anche esserci proprio dei nuovi obiettivi in comune con questa persona. E se fosse una questione familiare, ragazzi, allora vi dico che si tratta di trovare un punto di incontro con l'altra persona, sia che siate i padri, sia che siate i nonni. Stranamente sento che potrebbe essere una situazione familiare, ma non sono presenti molti figli. Quindi potrebbe proprio essere una questione anche di eredità, di divisione, di lavoro, magari se avete un'azienda con, non so, padre e nonno, in previsione di lasciarla al figlio, diciamo così, potrebbero anche esserci questioni burocratiche di quel genere in mezzo. Però qui si tratta di fare una proposta con un nuovo modo di vedere le cose, perché qui c'è tanto quella secondo me è l'unica strada giusta, e invece no. Magari con una guida esterna, con un esperto del settore, potreste rendervi conto che ci sono altre possibilità, insomma. Andiamo a vedere un oracolo. Ragazzi, se siete single, vi dico che potrebbe arrivare effettivamente qualcuno. Il punto è che siete voi che dovete prima aprirvi a certe possibilità. Ho come la sensazione con questo 9 di pentacoli che siate molto focalizzati sul vostro lavoro, sulla vostra indipendenza, su voi stessi. Il 9 di pentacoli io la sento come la carta delle coccole. Allora, qui abbiamo fotografia, ed è una carta un po' di nostalgia, di ricordi, che vi invita a creare nuove fotografie, nuovi ricordi. Wow! E poi abbiamo Cupido e vi dice che l'amore sta arrivando, che è un invito a sorpresa. Wow! Potrebbe essere un invito a sorpresa questo, ragazzi. Parla anche di esitazioni, però probabilmente qui qualcuno è lì che pensa, ma vado o sto?
Bene, andiamo a vedere quale potrebbe essere il lato d'ombra di questo periodo o di questa situazione o di questa relazione. Odio è una parola molto forte. Odio, molto forte. Però c'è da dire una cosa. L'energia è energia, ok? Quindi diciamo che c'è l'energia con vibrazioni più alte, che potrebbe essere l'amore, e potrebbero esserci energie con vibrazioni più basse, distorte, che quindi potrebbe essere rappresentata dall'odio. Diciamo che è come se fosse la stessa energia. È una visione un po', come vi posso dire, limitata della cosa. Però è un po' come dire che se state nutrendo odio verso qualcuno, tenete presente che quell'energia può essere trasmutata in amore. Io ho qui questo Papa che mi guarda e che mi consiglia di dirvi di stare in mezzo alla natura perché, chiaro, adesso per esempio oggi sta diluviando, però quando si può stare in mezzo a un bosco, seduti su un prato o abbracciare anche un albero perché madre natura filtra queste energie pesanti, proprio ve le toglie, le purga. Io non sento che siate tanto così, in realtà, però magari c'è qualcuno che ha una forte rabbia, una forte sensazione di impotenza e non si rende conto che è odio. Mm, può essere qualcosa inerente, un evento del passato, una situazione del passato, comunque. Allora, andiamo a vedere ancora un ultimo oracolo. Questi sono come dei mantra da recitare quotidianamente, anche queste io le chiamo le carte delle coccole. Carta numero 7. E parla e dice: pulisco me stesso dalle cose che non mi servono più. E qui abbiamo la carta numero 17 che parla di guarigione e vi dice: io sto guarendo da dentro. Wow, sono bellissime carte, amici del leone. Spero che comunque la lettura vi sia stata utile. Fatemelo comunque sapere con un like, con un commento. Se avete piacere potete iscrivervi e condividere il video. E per iniziare un percorso di crescita con me potete scrivermi una mail oppure abbonarvi al canale. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!